Vento bruciante Vento bruciante, udico i lamenti Assa la terra per piante che danno frutti malvagi Seccano perché sono senza radici Mentre si chiudono gli occhi per la forte tua luce, signore Sarebbe abbassato il pentimento Ma per l'orgoglio, il cuore duro e l'incredulità hanno preferito la morte Ossa di capra consumata dal tempo Sparse in un fiume e non avranno un ritorno le loro anime dannandosi Apri di cielo e scenda la pioggia Per rendere fettile la terra dei tuoi servi Spuntino gigli davanti al tuo altare Alzando gli occhi per ringraziare Si spaccano le rocce per nuovi sentieri Sgorghi un ruscello tra lo squarcio di un monte Che disseti ogni anima sincera e ribelle Che non si è fatta domare da chi era al potere Chiude il cancello e nessuno lo apre E se un giorno lo apro nessuno lo chiude Sento il pianto di un bimbo vestito di sole Lui sarà la bilancia per tutta la popolazione